Signori Era un po' di tempo che non ritornavamo su questo gioco E sinceramente mi mancava qualcosa Quel brivido Quella sensazione di Paura Quel mio I'm a Jason Oggi non posso urlare su questo gioco Perché sapete che per fattore del dente Del giudizio Ma siamo tornati su venerdì 13 Allora Ultimamente mi state supportando tutti I video in maniera eccezionale Non vi chiedo i like Lasciateli voi E io vedrò se portarvene altri In quale frequenza e in quale quantità Signori Ce ne andiamo partita rapida Cattivi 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 Andiamo in Europa Tra l'altro Devo essere sincero con voi Avevo paura di installare questo gioco Perché chi si ricorda con il vecchio copiccico Durato al via Cioè vecchio sempre inteso Mi si riavviava E avevo problemi C'è uno che ha urlato tantissimo Ok ragazzi Siamo entrati Dentro Una Lobby Cacchio è vero Perché su questo pc Io praticamente E chi è sta gente Ma chi è Ma Oh Ma che volete Che poi il profilo mio In realtà ce l'ho Io mi metto lui E come Come on Come Jason Mi sembra che mi perfino Oh man Hello bro Vediamo se Hello Hello my best friend No Don't best friend Why? Why? You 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 and me Win this game Yeah I have no Win this game Ragazzi cerco sempre di Come on come on Good luck Cerco di essere Vedi Allora you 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 My best friend Ragazzi Ora se non sapete l'inglese Attivate i sottotitoli Perché sapete che adesso Qui ci sarà una Proprio ragazzi Uno sbalzo di No Di consapevolezza Di saper l'inglese Di Ragazzi Che vedevo di Se siete ignoranti Adesso Mi dispiace Di ve lo è Però L'inglese mio Sapete che è un inglese Very well Cioè Good luck Cioè Ragazzi Proprio Sentite l'inglese Quando parlo io L'inglese Allora Fa tutto il wreck Spero di non essere Jason Non voglio essere Jason No Non voglio essere Jason Non voglio essere Jason È da tanto che non gioco Non voglio essere Jason Ti prego Non essere Jason Ti prego Oh yes ragazzi Io sono contentissimo Mi giuro sono Una contentezza Pazzesca raga Poi credo di avere La sensibilità Un po' strana È da un po' che non gioco Magari hanno cambiato Un po' di cosette Mi sa che hanno cambiato Un po' di cosette O semplicemente C'è un problema mio Allo schermo Come già credo di avere Quindi Quindi GG Quindi GG Per noi Non sto trovando Assolutamente niente Io spero che questo ritorno Mi faccia Tanto Tanto piacere Però gioco Allora una volta Sì mi hai fatto trovare L'oggetto più raro Del gioco Una volta Tanto tempo fa Però No? Dico Sempre tanto tempo fa Però Quindi andiamo avanti Così No il walkie dokie Non lo voglio Sapete che Io mi ricordo le cose Poi ho settato l'audio Secondo me Uh Nel nostro migliore Eh ma Jason adesso C'ha scettato Ok io ti voglio dire Solo questo So di aver chiamato Tommy Jarvis Là Sono contento Ma Sto anche tentando Di prendere questo Che fino a mo' Non ci riuscivo Molto molto veloce Molto molto veloce La mia sensibilità Ma va bene Ok A questo punto A questo punto Tra l'altro mi ha fatto Startare Lontanissimo Dagli altri Cioè questo Credo che l'abbiate notato Sto lontanissimo Ho chiamato Tommy Jarvis Eh Ah tra l'altro Chi è? Ah ok Pensavo fosse Io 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 Ancora vivo Sì io io là Vai entriamo qua dentro Lootiamo Bene tutto quanto Comunque già mi sto riprendendo Un po' con la sensibilità In realtà non credo che Ci sia Delay No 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 È semplicemente che Uh Voglio questo Che è un po' più veloce Perché i setting Non ce l'ho Dato che ho cambiato pc Come sapete Vabbè ma È inutile dirti Che voglio l'accetta Divento più lento Forse ma Buoni anche questi Se trovassi una chiave Una pistola Un razzo Più ne ha Chi più ne ha Più ne metta Sarei ancora più contento Ma Dato che mi sembra Di essere spawnato Veramente in un posto Abbastanza No Cosa è successo Dai Hello Cerco di fare amicizia Ragazzi è saltata La partita di prima È perso connessione Non so perché Cerco di fare amicizia Hello Anzi una con Shadow Hello Shadow Hello Zizio Gamer Hello My best friend Però Zizio Mi mancava Mi mancava Shadow You and me Win This game Yeah We'll try Oh yeah Allora ragazzi Oh yes man Quindi Ragazzi mi ha detto Per chi non lo sa Sempre per il fattore di prima Mi ha detto Mettiti pronto Io ho fatto Oh si Mi metto pronto Good luck Buona fortuna Insomma Tutto un po' British Capito com'è Tot British Ragazzi Anche su Venerdì Sperando che non caschi La connessione Perché prima Mi è cascata Allora La cosa Importante In questa partita E non essere Jason E vi spiego il perché È da tanto Che non ci gioco Non mi ricordo I tasti Prima ho fatto Tre secondi Di partita Ed è cascata Ho preso un'accetta E Il coltellino Che tra l'altro Mi ha detto Che coltellino Si possono togliere Le trappole di Jason Vedremo Accucciandoci Si vicino Non ho mai provato Lo voglio provare Insieme a voi Ok Non sono io Regà Shally Regà Shally Non siamo noi Belli dinamici Vediamo un po' Uno Ha abbandonato Perché Dark Knight Noi stavamo Conciato Se non sbaglio Ok Ho la sensibilità In realtà Molto alta Purtroppo Due hanno abbandonato Perché Sono dei Savannah Beach Tutto qua A sto punto Visto che lui Mi sta lutando lì Io provo ad andare In boschi Un po' differenti Un po' incredibili Ok Ok Allora come sempre Vi ricordo Di chiudere Sempre Le porte Perché Se arriva Jason Una minima Probabilità Cerchiamo Di portarcela Quindi qua Chiudo E poi Tutta sta Probabilità Senti Ma se trovassi Un bello Scaracca Leggendario Pure qua Che dite Mi fanno il culo A Jason Con uno Scaracca Leggendario Vabbè Ma non me posso Prendere la roba Piena De Medikit Fosti Su Resident Evil Magari Pure pure Ok La gente Comunque sta qua Ora non so Se questo davanti Ha già lutato Dark Knight Noi stavamo Contro Shadow Cosa Oh bro Non mi devi fare Pia per culo Però eh Cioè non mi devi Prendere per culo Ok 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 C'è lì E quindi noi Se ne potremo Andare via E proviamo qua Al tiro De polinico Non qua Raga Sai che significa Non c'è Niente Non c'è Niente Quello là Ha trovato Della benzina Che Non ho capito Se ha lasciato E io meno voglio Andare là Però perché Lasciano la benzina Ragazzi Sicuramente Giocano di coppia Va a capire Che cacchio Ok Ho sentito Uno sparo Incredibile Ok Vediamo se Tante volte Qui c'è qualcosa Che qua Siamo la rimessa Delle barche No raga Tutto loot Tutto Tutto loot Tutto loot Raga Aspetta Vado a prendere Questo qua Ok Abbiamo Jason Davanti Diventa un problema Jason Hello Jason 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 Come on Jason You and me Best friend Jason Ah raga Ho un Jason Particolarmente Stronzo Quindi Me la corro un po' Dai Jason Non mi rompe le palle A me Ma perché a me Fra tanti Ok Ok Hello Jason My house Ok Ho pochissima Pochissima Resistenza Veramente poca Jason Pura di grassi Jason Ok A male estreme Ok Dai pietra Pietra con quell'altra Rompe le palle a me Scusa Ok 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 Ci abbiamo il fucile E a pistola Però io sono anche Un pochino stanco Se è per quello Di correre Ok Ma basta Che poi sicuramente Tra poco Sono stanchissimo Ragazzi Un po' L'ho blocchiato Ma Non credo di farcela Aspetta Shadow Vai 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 Zitto tu Che cazzo di chiacchiere Stai zitto Ok Non so se siamo riusciti a scappare Io mi sto riposando un po' Mi sto fermo così Ipoteticamente Non mi sente Shadow I love you man Ciao Mi sono riusciti a ridere Che mi fa male il dente Guarda come sta posizionato Tutto stupido Shadow Kiss me Shadow Oddio mio Le risate Mi confondo Con i tassi Però un macetto Poteva darmelo Uffa Shadow Mannaggia Lo devo seguire Perché questo Ha un fucile a pompa Ragazzi Ve lo ricordo E' importante questo Che purtroppo Non ho armi Non ho niente Uno è morto Della Amputato Non dovrebbe essere stato Molto piacevole Qua vedo cose Trappola Una bella massa Ok Sto fermo Ragazzi Perché Ipoteticamente Qua vicino Ci sta Jason Ipoteticamente Perché se di solito Fassi rumore L'ammazza Che ammazza Ce l'ho Ma poi Finisce là Ok Un altro Sta scappando Verso di noi E fa dei segnali Con la torcia Ok Jason C'è Jason C'è Jason Ok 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 E' cresciuta Della nebbia Incredibile Io vorrei Aiutare quello Ma diventa Un problema Incredibile Incredibile Ragazzi Incredibile Se adesso Mi uccite Se adesso Mi uccite Mi ci sta bene Ve lo dico Oh Jason Agia Sono morto Hello Shadow Goodbye E sono morto Perché mi sono confuso Che i tasti Vai Alla fine Non sto male Cioè Magari stavo meglio Di adesso Però Sarà molto divertente Tu morto Hello Guys No No Die Mom Strilek Hello Hello You and me Win this game Ok YouTube Channel Oh yes Ah good Scusa Questo ce l'aveva errata Perché avevo Un canale di YouTube Ma forse sai Per l'atteggiamento Che la gente Cerca di parlare Chissà Chi Ha dato Questo input Di parlare Però non gli ho detto Che Cicci Ok Però è strano You ok Strilek Yes Ok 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 Eh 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 Ah Eh Eh Ah questo Questo vi do Questo vi do Spago ragazzi Un imbecille Ma va bene Siamo un due Spero sempre Di non essere Gese Ragazzi Nuovo inizio Non siamo Jason No Strelek Ma dai Ma dai Strelek Oh god Ma dai Strelek Sapevo che eri Un rincoglionito Ma Che cacchio Allora Allora raga La cosa È abbastanza Interessante Perché ho trovato La benzina E qua vicino E qua vicino Ho La barchetta Al limite Posso mettere Ma perché Qual era Ci stiamo divertendo Metto la benzina Nella barchetta O se no Ho un'altra idea Io vado Qui Giusto Vado qui Lascio La benzina Così i miei Sanno Che là C'è la benzina E provo In qualche modo A cercare Il pezzo Della barca Che mi sembra Che io non sono mai riuscito A scappare Con la barca Credo Almeno in video O in live Ok Nel falò Cioè Dov'è il falò Ho trovato Un bel Fucile A pompa Che Sinceramente Mi piace Allora Sarebbe una grande Fortuna Trovare Tipo La geggetto Qua Non credo Che c'ho Quello sta nuotando E sta facendo Un casino Pazzesco Cioè Io ve lo dico Ora A meno che Che non mi mette Cioè Che non l'ha trovato lui Il motore L'elica Ma voglio andare a vedere Eh no Semplicemente Un cretino Ok Hai preso la benzina La stai mettendo Adesso voglio vedere Perché magari Ha trovato Veramente Ok Ma Cretino Ma scusa Ma Ma se Se c'ero io Signiferla Non l'ho trovato No Poi vedo che Tra poco parte Quel coso Che io non avevo trovato Sai quanto Nel culo Guarda qua Benzina Il pezzo del fusibile La batteria E nessuno Che ha trovato quel coso Voglio Facciamo una cosa Perché qua ci sarebbe Da prendere Diversa roba Che però Quello non ce l'ho più Che sarebbe Il fusibile Che andava messo qua Ok Il problema È che hanno attivato La radio E fa un casino Bestiale Sono molto contento Di questa musica Tantissimo Devo lasciare fucile Però E io E voi che fareste Io Ormai ho fatto E quindi prendo La batteria Ragazzi Urca troia Hello Jason I love you No Jason No Fli Ai miei coglioni Ragazzi Questa è cattivissima E mi guarda Fiero Come mi ha visto Come mi ha sentito Non ho capito Sono morto malissimo Sono triste Molto triste Vabbè Vabbè Signori Io mezz'oretta L'ho registrata Più che altro Abbiamo cazzerato Come avete potuto vedere Tu morto due volte Spero che questo ritorno Vi abbia fatto piacere Se fosse così Mi raccomando Pollicione in su Commentate Condividete Se non siete iscritti Iscrivetevi Al prossimo appuntamento Voi ci sono Ciao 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 Ciao